Salve a tutti. Vista l'ordinanza che prevede l'obbligo di rimanere nel proprio comune, ho deciso di rimanere nel mio comune anche da un punto di vista poetico e vi presento la poesia forse più celebre di Giuseppe Giusti. Giuseppe Giusti è un poeta monsummanese, nato qui nel mio stesso comune, a pochi metri di distanza da casa mia, ed è stato forse uno dei più importanti poeti satirici dell'Ottocento. Ha scritto poesie che hanno ispirato e sono state fonte di ispirazione anche per Carducci, pensate. La sua poesia più celebre, Sant'Ambrogio, è ambientata ovviamente nella Basilica di Milano, laddove lui si reca nell'autunno del 1845. Giusti è stato ospite in quel periodo di Alessandro Manzoni e insieme al figlio vanno a visitare la chiesa di Sant'Ambrogio. La poesia è interessante perché se all'inizio si preoccupa di descrivere la chiesa di Sant'Ambrogio assediata dall'esercito austriaco, poi rivela da parte del poeta una strana, stranissima esperienza di empatia. Nel vedere questi soldati così assorti, così colmi di nostalgia magari anche verso il paese d'origine, si rende conto che austriaci, italiani, siamo tutti figli di una grande umanità bisognosa d'affetto. E la poesia si conclude dicendo: ma io quasi quasi questo caporale lo avrei abbracciato. Ecco, credo che il Giusti, da buon monsummanese, abbia colto quello che è un dato essenziale dell'essere umano, il bisogno dell'essere vicini gli uni gli altri. In questo periodo in cui vicini purtroppo non possiamo essere, è bello scoprire che senza uscire dal proprio comune c'è chi ha colto l'essenza della vita umana ed entra, attraverso il mirabolante strumento della poesia, in empatia e sintonia con ciascuno di noi. Vostra Eccellenza, che mi sta in cagnesco per quei pochi scherzucci di dozzina e mi gabella per anti-tedesco perché metto le birbe alla berlina, o senta il caso avvenuto di fresco a me che, girellando una mattina, capito in Sant'Ambrogio di Milano, in quello vecchio là, fuori di mano. M'era compagno il figlio giovinetto d'un di quei capi un po' pericolosi, di quel tal Sandro, autor d'un romanzetto, ove si tratta di promessi sposi. Che fennesci, Eccellenza, o non l'ha letto? Intendo, il suo cervello, Dio lo riposi, in tutt'altre faccende affaccendato, a questa roba è morto e sotterrato. Entro, e ti trovo un pieno di soldati, di quei soldati settentrionali come sarebbe boemi e croati, messi qui nella vigna a far da pali. Di fatto se ne stavano impalati, come sogliono in faccia generali, co baffi di capecchio e con quei musi davanti a Dio diritti come fusi. Mi tenni indietro, che, piovuto in mezzo di quella maramaglia, io non lo nego d'aver provato un senso di ribrezzo che lei non prova in grazia dell'impiego. Sentiva un'afa, un alito di lezzo, scusi Eccellenza, mi parean di sego in quella bella casa del Signore fin le candele dell'altar maggiore. Ma in quella che s'appresta il sacerdote a consacrar la mistica vivanda, di subita dolcezza mi percuote su, diverso l'altare, un suon di banda. Dalle trombe di guerra uscian le note come di voce che si raccomanda, d'una gente che gema in duri stenti e de perduti beni e si rammenti. Era un coro del Verdi, il coro a Dio là de Lombardi miseri assetati, quello signore del tetto natio che tanti petti ha scossi e inebriati. E qui cominciai a non esser più io, e come se quei cosi doventati fossero gente della nostra gente, entrai nel branco involontariamente. Che vuole la Eccellenza? Il pezzo è bello, poi nostro e poi suonato come va, e con l'arte di mezzo e col cervello dato all'arte, l'ubbie si buttan là. Ma cessato che fu, dentro bel bello, io ritornava a star come la sa. Quando eccoti per farmi un altro tiro, da quelle bocche che parean di ghiro, un cantico tedesco lento lento per l'aer sacro a Dio mosse le penne.
Era preghiera e mi parea lamento d'un suono grave, flebile, solenne, tacché il sempre nell'anima lo sento. E mi stupisco che in quelle cotenne, in quei fantocci esotici di legno, potesse l'armonia fino a quel segno. Sentia nell'inno la dolcezza amara dei canti uditi da fanciullo, il core che da voce domestica gli impara se gli ripete i giorni del dolore. Un pensier mesto della madre cara, un desiderio di pace e d'amore, uno sgomento di lontano esilio che mi faceva andare in visibilio. E quando tacque, mi lasciò pensoso di pensieri più forti e più soavi. Costor, dicea tra me, re pauroso degli italici moti e degli slavi strappa l'ortetti e qua, senza riposo, schiavi gli spinge per tenerci schiavi. Gli spinge di Croazia e di Boemme, come mandre a svernar nelle maremme. A dura vita, a dura disciplina, muti, derisi, solitari stanno, strumenti ciechi d'occhiuta rapina che lor non tocca e che forse non sanno. E quest'odio che mai non avvicina il popolo lombardo all'alemanno, giova a chi regna dividendo e teme popoli avversi affratellati insieme. Povera gente! Lontana da suoi in un paese qui che le vuol male, chissà che in fondo all'anima poi non mandi a quel paese il principale, gioco che l'hanno in tasca come noi. Qui se non fuggo abbraccio un caporale con la sua brava mazza di nocciuolo, duro e piantato lì come un piuolo. Vi ringrazio e come penso abbiate sentito, la poesia davvero, credo, ci faccia tutti molto più fratelli di quanto non si pensi, nonostante le divergenze e le diffidenze. Il Giusti insegna a Monsummano e a tutti i monsummanesi, a tutti noi, una lezione di vita che è bello in un periodo così teso, credo, riscoprire. Arrivederci.